E' un po' insolito sul mio canale, ma è per prepararvi a questa settimana. Prima cosa, voglio pubblicare il secondo episodio della serie di Dark Soul, proprio questa settimana. Quindi speriamo di raggiungere un buon numero di mi piace o almeno di views questa settimana in modo da pubblicarlo prima, diciamo, della fine della settimana. E seconda cosa, domani uscirà una nuova serie. Questa nuova serie riguarda Lega e si tratta di vincere 100 partite in Lega. Queste partite vengo accompagnato da youtuber famosi che mi aiuteranno, diciamo, ogni 10 partite verranno cambiate, alcuni resteranno, altri cambieranno, eccetera, eccetera. E mi aiuteranno a far conoscere il competitive a voi e giocheranno con me. Sarà un riassunto delle 10 partite, delle prime 10 partite, con highlights, i momenti più belli, più divertenti, fail e così via. Quindi spero che seguirete questa serie perché non parteciperanno solo youtuber del competitive, ma anche youtuber comunque che non fanno queste cose. Quindi sarà un po' insolita come cosa. Io spero vi piaccia, spero la supporterete perché questo è un buon modo per far conoscere tutto il competitive. Quindi let's go bitches, vi lascio a Lega con i Subs insieme a Martelli. Let's go bitches, again, Lega con i Subscriber. Sono qui con Teads, Marte sempre colpa di Martelli e Bledzing Chaff. Cerchi e distruggi, via Frey. Let's go baby. Andiamo ragazzi. Ariamoli. Prendete voi la bomba di moto sulla destra col cecchino. Prova a fare una smugga. Oh, no, è bianco. Oh, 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 oh. Un po' da bianco allora. Ho più le idee, oh. Guarda la sinistra, eh. E non c'è nessuno. No. Guarda, u, e no. Ti penso sotto, ma non c'è, atto, u, e no. Sopra forse uno? Non c'è fronte B, fronte A, sì. Sopra che c'è uno sopra, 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 sopra. No. C'è uno sopra bianco. Guarda a destra, Blazing, guarda a destra. No, u, è a secondo piano. Eso. Ma perché mi vinculi? Aspettate, aspettate, aspettate. Sono fermo, io. Eh, dobbiamo vederne almeno un altro. Guardando il terzo piano di magazzino non vedo nessuno, un aperto sotto bianco. Tetto sotto, eh. Bravo. Ok, vado a piazzare. Ok, moviamo. C'è un altro bianco, c'è un altro bianco. Se esce fuori lo piglio io. Bravo. Preso. Eccolo, c'è l'altro. Ma che cazzo è? Guarda se si butta da sopra. Oh, ma che ammade! Ho avuto due di questo. Let's go, baby! È vero, non l'ho pisciato, era lì fermo. Stavo cercando un altro kill. Inverti party! Ok. Io direi che me ne vado... Me ne vado a sinistra sopra rosso. Io me ne vado sopra rosso. Eh? Paraba, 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 paraba. Guarda, tanna bianca. Anzi, io c'ho prima che cosa, va. Vieria porter, boys! Vieria porter! Vieria porter! Esatta, vado un attimo avanti ho paura che mi fai panca. Lagga, lagga, lagga. Oh, lagga nastro. Regà, non ne vedo uno Siamo agli scoccioli Non ho fatto idea No No Regà, ho fatto un fail dopo l'altro Guardate, guardate E' l'uno E' il due Ah, ma era lì nell'angolo, non l'ho visto Il tre, cioè il terzo l'ho preso E' un mega fail Come hai fatto? Non lo so, ma io lo miravo il bello, eh Cioè, il puntino rosso era su di lui Vabbè, continuiamo, mi arriva da destra e riprova a cerchinarlo Ah, ma mia, mi sento proprio fail power Qualcuno va, sempre in bianca Vedete gli sotto, mi raccomando, che se no Sì, sì, ci sono io Sì, no, uno dietro rosso Oh, uno mini doll Ma pure che qualcuno salga sopra rosso Che povero, qualcuno mi salga sopra bianco No, vabbè, lo vedo Io vedo se guardano a sinistra Mi sto guardando tutto il cross No, ce l'ho su bianco È arrivato bianco No, ma arriva da dove? De dentro la casella Sto salendo front, sta salendo dalle scalette Siamo agli scoccioli O sta salendo front bianco e sotto Due o meno le cose Sotto allora È sotto Ma se tipo salgo sopra il treno e vado sopra rosso No No, regà, no, no, vabbè, no Io capisco che sto laggando Ma sti cosi no Cioè, io so che sto laggando Però c'è un limite a tutti i fail che posso fare Sottotitemi, per favore Sti scappando dietro È proprio the fail sta partita Ma dove spara? Ma dove sta? È sotto, è sotto bianco Sottotitemi Oh, questi fanno male No, dietro rosso, dietro rosso Basta Sto dov'è? Dietro rosso Ha chiuso la porta di rosso No, no, l'ho aperta io No, l'ho aperta io Dentro rosso sarà Vabbè, che palle Mamma mia Martelli 5-0, attenzione Mi sento inutile Fate tutto voi Ma, ma Ma, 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 ma Martelli, ma, ma Martelli La party Invia Regà Che bravi Carriatemi Così non faccio niente Mi riposo Ah Poteva capire Relax giocare così Tutto un po' la R Va Cambio Allora, lo metti nel secco Oh, sto laggando Cioè, Telecom di merda Oh Oh, faccio Ebbe di Marte Cane un merda Lo stuone di al centro Nooo Lo stuone di tutti al centro E c'è uno sopra casa centrale Ah, lagga Oddio mio Sto male Cioè, giusto così Che lagga Ma, ma, non è possibile No, sopra bianco Che liscio Siamo agli scoccioli Siamo sopra bianco Siamo sopra bianco Ah no, esciamo dietro Bom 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 Che bello che ha fatto i carri È un fancazzo E se una crema E se una crema Mi rito se mi rompe il cacciaoletto dietro Non lo sento Oh Guardali l'angolo i coglioni Guardali l'arma Bravissima Oh Il sopra bianco Oh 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 È quello È quel coso No No Mira meglio Mira meglio È un finocchio Mi ho fatto la ghiaccia Ho giusto Oddio, non me ne ero accorto Fai, fai lì, fai lì Ammazza l'ultimo È qua dentro Il quattro Sopra casa centrale era Mi ha ucciso a me almeno là Sopra casa centrale Eh, ma non lo so dove to Niente Quella ha detto Quella ha detto Meglio non morire Prende martelli che carry al team Sulle spallucce con questo 8-0 Direi che in questa cosa È sempre merito di martelli Eh, dillo Dillo proprio fuori Dillo, com'è Dillo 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 Regà, tecnica smoke Rush del fumogeno random Vai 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 Destra, qualcuno guardi sempre la destra per fuori So guardando alla sinistra Siamo in vero Aiuto Provo a pushare Faccio così Magazzino Magazzino Sopra Owen Magazzino Sopra Owen Sopra Owen Marte, Marte, sei dietro, Marte Non è viso, ma... Cattolissimo, imbecile Lo fai pigliare gli sghetti Eh, non c'è nessuno Eh, non ha il volo Perché c'è uno C'è il terzo piano C'è il terzo piano La una è fermo L'ho tritato io Vabbè, terzo piano Non lo vedo Bomba piazzata Ah, è un contro Vabbè Vabbè Vabbè, regà Un easy six zero What? No Oh mio Dio Eppure? C'è, allora Io sparo dov'è E non lo piglio Lui spara dove non è E lo piglia Il senso di sta cosa C'è, spiegatemelo Le mani Le mani, Gio Già Il gioco Sto gioco è rotto Veramente è rodo Rodo Mmm, scivolata C'è nessuno bianco Mi guardi la destra Mi guardi se c'è qualcuno Nella porta del bianco Oh mio Dio Sono davanti No, è qui, è fronte È davanti ai binari È binari Il porto te lo sto guardando Oh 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 Guarda la mia destra Guarda la mia destra Uno sotto, uno sotto Sotto, è sotto Gino sotto Ah, io capisco, man Siamo agli scoccioli Non è vero, però Oh mio Dio Questo lo so io dov'è Lo so io dov'è L'ho visto C'ho l'Arakul C'ho l'Arakul L'ho visto No C'ho l'Arakul L'ho visto Non c'è Sì che c'è C'ho l'Arakul Let's go, baby È arrivato sempre ultimo Vabbè, c'ho l'Arakul C'ho l'Arakul Dominated Dominated 6-0 Go Eh, regà, scusate, non volevo Grande Gary Sotto Marte